Benvenuta ancora una volta nella nostra stanza delle meditazioni. Sei arrivata da me tutta da un cuore, tutta da un fiatto. Anche volendo, anche impegnandomi a non ascoltarti, a far finta che non ci sei, tutto è poesia, tutto è armonia. Ascolta il tuo respiro. Ascolta. E assapora l'aria che entra nei tuoi polmoni. Vivi. Ormai sono con te. Ormai sono con te. Ormai sono con te. Ormai sono con te.